wax ma ki fa nekk ma ne ko jaaruma ci moom ci yow lay jaar léegi nag mooy école boobu ñoom ñooy ñëw defal la loolu léegi nag ma ne ko li koy sukkandiku mooy kii xamal na ma ne ñi fi ñëw te néewoon doole maanaam les immigrés yi fi ñëw kalaan jaar ci géej wala jaar ci leneen nanga ñoom biñ ñëwee nag xam ne amuñu benn lu ñu yor seen loxo ci école boobu lañ leen yóbbu former leen ba ñëw ñi tey ku ci nekk yaa ngi ak sa kayit yaa ngi liggéey donc formation boobu am na solo léegi nag ma ne ko bàyyi ma expliqué ko moom bu lay wax am na fu muy jaar ci yow léegi nag voilà mi ngi d'accord ma wax wala ma tara wala ma wax français nu la ci nekk maa ngi koy gërëm bu baax ci temps bi ñu consacré. sta ringraziando il tempo dedicato al suo confronto. waaw di gërëm tamit collaborateur am bi nekk suñu mbokk ndax ànd ak Maroc Sénégal benn relation yàgg la. Questa cosa con verso Idriss, al di là di questa, il Marocco e il Senegal hanno un legame storico-culturale. Et comme ni ñu ñëwee fekk leen fii man comme ni ma ko waxee man tamit ci ouvrier laa commencé ba nekk tey président chambre de commerce ci Sénégal yëpp ba nekk maire Kaolack. È molto lusingato nel senso che lui ha iniziato come lavoratore, operaio, ambulante, fino a diventare il più importante del Senegal. Ciò vuol dire che solo il lavoro fa crescere. Il presidente della Camera del Commercio del Senegal, in più il presidente delle Camere di Commercio in Senegal, il sindaco di Kaolack. Voilà, parce que dama bokk ci ñi gëm ne la protection de l'ouvrier li ci ëpp doole mooy compétence am ak engagement. Lui pensa che un lavoratore, la cosa più importante, la sua competenza e la sua volontà di portare avanti dove lavora. Tey sunu groupe ñi ngi employé lu mat 1000 personnes te ñi ngi am projet boo xam ne ni 2000 personnes lay employé te rien que institut yi ma yor mooy chambre de commerce ak mairie ak kër de ville soo xoolee ñoom ñett seeni employé daanaka ëpp na 500 personnes. Questo tutela a 2000 operai. Ha un progetto anche per un'altra forma di lavoro per 2000 persone. Al di là di questo, sotto la Camera di Commercio del sindaco di Kaolack ha 500 operai. te pour di jàng mën nañ am n'importe quel diplôme ci jàng mais tant que nekkoo ci action liggéey comme les américains yi di wax leneen mbay di tant que nekkoo ci pratique woo doo xam lu bari. Ok, lui crede ai studi, la laurea, però la cosa più importante è la manualità. Finché non hai messo insieme l'esperienza lavorativa e l'esperienza intellettuale, non puoi sapere veramente il nodo del lavoro, come le dicono gli americani. Parce que man dama gis dama am benn gis-gis boo xam ne ni il est plus facile de prendre benn ouvrier nga teg ko un chercheur nga jël chercheur def ko ouvrier. Nel basilare, nel constato, giusto? È più probabile possibile di fare diventare un operaio un ricercatore, ma sarà molto difficile il contrario, un ricercatore di fare diventare un operaio. Voilà, parce que très bientôt l'intelligence artificielle dana dindi chercheur yu mën a mais ouvrier jël defar dara l'intelligence artificielle du ko gaaw a dindi. Per giustificarlo, andando avanti, l'intelligenza artificiale toglierà, come lo pensiamo tutti qua, il lavoro perché lo fa sempre qua, ma la manualità non potrà mai togliere l'intelligenza artificiale. Looloo tax ci sunu mairie bi ñu def ci li ñuy wax académie des métiers, académie communale des métiers mooy foo xam ne dañ fay jàng métier yi. Cioè, nell'ambito della sua organizzazione comunale, ha pensato di fare un settore per il lavoro artigianale o la manualità dove sarà privilegiato. te encore beneen bi nga xam ne ni gis naa ñu àndoon ko def démb mooy droit de rester et de retour dafa am luñ leneen luñ ko war a dolli mooy droit de venir normalement. Ieri è stato un convegno internazionale, ha sentito un slogan, il diritto di restare.
però va oltre. Lui deve dire che c'è anche il diritto di andare avanti, di spostarsi con il suo lavoro. Poi prima di partire hai qualcosa in mano. waaw te ni may jàngee Europe mooy ñoom ñoo gën a soxla immigration xëy na immigration clandestin non formé non contrôlé loolu lañ bañ mais soxla nañ immigration parce que population bi mi ngi màggat te amuñu ndaw te ñun fële ndaw moo fa gën a bari. Nel suo diagnostico e nei suoi viaggi ha constatato che il continente europeo ha bisogno di giovani. Le statistiche della popolazione è vecchia, il contrario dall'altra parte è più gioventù. Ma sono contrari gli europei a volte perché non vogliono un'immigrazione che non è regolare. Sì, anche quello, praticamente quello che l'ho capito, anche bloccare l'immigrazione clandestina, di quelle che perché rischia la sua vita, che c'è poi l'opportunità li crea anche nel paese. Facendo così. C'est pour ça que ñun gis nañ ne war nañ mën a dimbale état yi ak européens yi du fait que léeg-léeg bu nit ñi duggee ci gaal yi bu ñëwee ba fii danañ leen jël ñu liggéey fexe ba wax nit ki ne ko bul dugg ci gaal gi kaay nga suivre formation normale am nga chance pour ëllëg nga mën a dem immigré gi normalement et ñi fi nekk tamit am nañ chance pour mën a dellu avec des projets et de créer des partenariats. Et surtout man idée boobu amoon naa ko ba nga xam ne nii dana dem ba xam ne ñaar la mooy même les personnes âgées à certains niveaux ñoom ñu ñëw Sénégal avec un confort pour gën a mën a former wàllu nit ñi ñu ngi ci projet boobu mu ne ko le retour des personnes expérimentées pour parce que fii nit lu mu gën a màggat rek day am problème. Day bëgg liggéey bi aussi. Ecco, il suo scopo, come analizzando, è contrario all'immigrazione clandestina, però anche le comunità europee, gli stati dovranno anche sostenere questa, perché uno che ha tendenza o pensa andare a immigrare è libero, però se ha una formazione a monte, cosa gli serve stare, lavorare, una volta che avrà questa possibilità di andare all'estero ha già qualcosa in mano, sempre in questa forma di formazione. Lui ha pensato anche domani, coloro che sono qua hanno avuto sul luogo di lavoro una tale manualità, domani cercherà di riciclarli e portarli e dare una formazione. Una cosa di chiarire bene sulla l'immigrazione clandestina, perché noi ci battiamo ormai da tanti anni, perché noi, lo sai anche tu, abbiamo tanta gente qui che è considerata clandestina, però ormai noi diciamo è qui bisognerebbe investire come paese, cosa l'Italia ma anche l'Europa, su chi è già qui, che ha già l'esperienza, mentre noi come Italia purtroppo come governo diciamo li riteniamo clandestini. Sì. Qui c'è questo perché anche Confindustria lo hanno fatto anche dalle scuole nei paesi africani, sì. Però, da tanto, però sai, muovono, ci ha presentato un progetto che fa crescere assieme in Etiopia 25 persone, cioè con una spesa enorme. Per cui noi diciamo va bene questa cosa, però diciamo abbiamo tanta gente qui che se la regolarizziamo, sistemiamo i decreti flussi che non vanno bene. Noi condanniamo anche perché non è una cosa, il decreto flussi non è una soluzione. Ecco, questo voglio dire, ora noi lavoriamo anche sulle persone che ci sono già qui, che hanno già manualità, quello che diceva prima lui, cioè sono già capaci di lavorare, conoscono il territorio, conoscono l'Italia, anche le leggi, la scuola e tutto. Già fare tanto con questi è già un elemento importante anche per dare una risposta, come dire se vogliono restare rimangono col lavoro, se vogliono tornare al paese hanno già la possibilità. Però c'è da lavorare tanto anche a chi è già qua. Poi sui canali di clandestinità o legalità è una discussione enorme in Europa, sai, assolutamente, lo conosci bene, cioè chi è che considera le persone clandestine? Cioè è il governo che le definisce clandestine. Perché sennò sono io che definisco quando uno è legale e quando uno è clandestino. Cioè, capito? Noi non andiamo dentro quel meccanismo lì. Di più perché noi, come anche la CGIL ha sempre combattuto, che dice quando entra qualcuno deve già, perché non puoi rilasciare un permesso per ricerca lavoro già appena mette il piede, poi dopodiché se non ha la possibilità può ritornare, invece perché tu che le rendi clandestino non entra, perché tu dai la possibilità di cercare il lavoro, perché vedi in Francia, in Francia io sono clandestino e lavoro con la busta paga, è clandestino ma lavora con la busta paga. Con gli Stati Uniti è così.
ce concept boobu d'accord nañ ko mais ñoom dañ la bàyyi ak Sénégal ñu ñëw Europe ñu ne ñoom li nga xam ne concept clandestin la nit moo koy définir mais ñoom ci seen xalaat nit bu xasee dugg rek jar mooy ba xam territoire bi xam lépp dañ ko war a dimbale moo am kayit liggéey. waaw loolu la wax xam nga ki nga xam ne nii da nga koy wax naan ko boo xasee ba dugg am kayit liggéey nga ne ko ok toogal fi nga toog ñu dimbale la ba nga am xam-xam am kayit ñëw liggéey moo gën a yomb nga di ko dugal ci naan ñaata nit ñoo dee ci yoon bi yoo xam ne nii su xamoon ne am na beneen yoon boo xam ne danañ am 10% chance sax dana yomb xam nga bàyyi ba nit ki ñëw wala moo ñëw combien de risque ñaata nit ay dee tout ça je pense que programme bu leer la mënoon nañoo def koo xam di fekk ñoom soxla nañ ko xam nga ñoom soxla nañ ko waaw parce que ki nga soxla mooy yow yaay dem comme ni ma ko mën a expliquer bu doon loo mën a wax ni am mbalit ngi jël dem raxas ko ba mu set di ko yóbbu fexe ba bam avant muy nekk mbalit nga defaraat ko bon dama ko message ci lu gën a simple rek c'est-à-dire lii mën nañ ko continuer mais mën nañ ba ko gouvernement italien nangoo yoo am ay protocole yoo xam ne dañuy jël recruter former ba ñu baax ñu ñëw ak ay conditions yu dëgër yoo xam ne ni nit bu paree liggéeyam day dellu parce que dañ koy préparer ci kër préparer ko ci rembourser ko ay charge sociale lépp programme bi ñun am nañ ko ñu ngi fii lui quasi sta facendo lo stesso lavoro che fa la sinistra qua alla Faggio. Lui è contrario all'immigrazione gratis, lui è più portato verso la formazione. Ok, quando hai una formazione, quella che avverrà domani, così hai questa possibilità. L'altra cosa è che loro stanno cercando più avanti di cercare come siglare, come andare a un livello più alto, come l'Europa ha bisogno di non lasciarli più andare attraverso il mare. Quando avete detto tramite le ambasciate, tutto quello si chiamano dei accordi che deve una fluidità e quando è libero di lavorare, chi dice fa un anno, fa 2 anni, 5 anni, torna a casa. Così è posto. Questo Marlo è un livello. Sì, ma quello che ho capito da Francesco, poi magari lo corregge, veramente anche io la cosa per dire. Allora, questo è un progetto molto bello, diciamo, per dire in Senegal fatto lui dici. Siccome abbiamo tanti che sono già sul territorio che non ne hanno questa possibilità stessa, cioè della formazione, sia anche quelle persone sul territorio ma clandestino, perché non lo puoi rimpatriare e mandarlo indietro. Allora, vedete, oltre che si combatte proprio per la legalizzazione che diventa regolare, per creare una sanatoria, ma darlo la possibilità di non ritornare, perché lui ha scelto di lasciare il paese. Poi dopodiché tu quando ne hai, sei riuscito a sistemare quelle sul territorio, si pensa, o sbaglio, di quelle... No, ma scusa, però dopo c'è anche la parte di formazione che diceva lui, poi quello possiamo sentire come... Quello sì, assolutamente. Sì, sono tutte e due le cose. Cosa importa c'è questo? una carò di carattere generale, come diceva Dritta adesso, la nostra azione. E poi c'è anche il passaggio di dire se tu hai una formazione. La Francia, mi ricordo qualche anno fa, aveva già formato delle persone in edilizia sull'utilizzo dei mezzi, ruspe, quelli stradali, quelli sopire. E dopo li hanno portati in Francia, però sai, Senegal e Francia è un po' più attinente la lingua. Una volta, siamo italiani. Per non dare altre, allora la CISL stessa era anche in Marocco stesse queste corsi di formazione, ma è una finta formazione che non è una formazione e diventa sempre il cavallo e questo non... Parce que nekk su fekkoon man maa dirigé Sénégal ñoom buñ soxlaa ouvrier man maa leen koy former indil leen ko ñu liggéey 2 ans état du Sénégal koy fay sax parce que xam nañ ne ñun suñu ouvrier pour ñu am compétence yu mag yi du ay affaire u jàng muy rigueur ñëw heure wàcc heure respecté dara il faut nga génn Europe pour xam voilà te tey loolu mu ngi yàq suñu économie bi parce que dem nañ ba nga xam ne léegi Sénégalais yi dañuy tabax dañuy dem jël ay Turc wala ay Indien ñëw tabaxal leen xam nga c'est pour ça que xam nga ne Sì, lui è sempre un imprenditore. Però ha voglia di portare avanti dei progetti. Ha fatto solo un posto. Oggi come oggi, quando fanno costruzioni di alto livello, vanno sui turchi, sui spagnoli. E lui questo li fa ringraziare. Vuole questa formazione a casa. E così perché quando hai una formazione ce la puoi fare tutto.
al di là dell'immigrazione, voglio puntare anche su questo. Su edilizia, per Su edilizia, praticamente da voi. Questo è il capitolo, ne parlate. quello con Marso edilizia sentiamo noi Sì. la Perché Cassella. poi finché c'è imprenditore, finché fai tremare Francesco, perché Ho diviso su un altro lato più umano. Sulla formazione, perché ripeto ci sono già esperienze, quindi Sì, quella è una cosa che secondo me interessa anche la Camera. L'ho portato lì perché siete là proprio. moom bâtiment lay def. C'est-à-dire ñoom CGL dafa am ñaari organisation bi ak syndicat bi nga xam ne moo yor construction ak ñi nga xam ne ñooy impreneur dañoo ànd daf benn école. École boobu nag am na depuis des années te ñu ngi ciy former ay nit di ci dem sicurezza tutto mun a liggéey loolu nag loolu laa bëgg mu indi ko Kaolack jàppale ci xale yi ba am ci liggéey. Loro partiti da Cassa Edi da Brescia hanno già partito sulla salute e assicurazione dei luoghi di lavoro, dove hanno fatto dei progetti in 7 lingue, qui sono anche avanti dal punto di vista del rapporto con la cittadinanza dei lavoratori immigrati. Poi l'altro discorso per concludere è il 2 di gennaio, invitarvi. Fate sapere che noi siamo un po'... No, se non c'è lui, l'hanno detto dappertutto, se non c'è Ibrahim, se non c'è un altro Fenaroli, se non c'è così. La vostra presenza è indispensabile, perché io sono di questa casa. Ma dopo questa cosa qui il 2 gennaio che diceva prima, ci manda una cosa scritta. Sì, che deve sapere. Sì, portiamo le lettere. Oggi lui passa per dare informazione. Poi dopo... Dopo lì la scuola, diciamo, prima è importante, ma però si riesce a parlare. Ma tu abiti a Brescia anche tu? Sì. Io sono da Salò. Salò, perché forse ti ho visto. Sì, sono sempre un po' con loro. Allora, lui sai che al di là di quello, lui è un imprenditore. Andate a fare una formazione con i suoi dipendenti. L'orario di lavoro, come comportarsi, la salute delle quelle robe, tutte per un comportamento più dignitoso e quelle robe. Et en même temps, les jeunes militaires, parce que le Sénégal, dañu am les militaires, mais am nañ les jeunes militaires, dañu am branche boo xam ne dañuy former nit ñi pour ci liggéey waa xam nga. C'est pour ça que collaboration bu ñu mën a def dana nekk lu am solo te dana bénéfique boo xam ne nii suñu soxlaa liggéeykat foofu lañ koy formé te ñooñu dañ ne waaw mooy li ma wax rek. yoo xam ne Al di là di questa, la formazione in sito, noi abbiamo nell'armata senegalese una parte che si chiama Geni Civile. Allora, con voi insieme faremo una noi per formare i giovani. Le formiamo per noi, le formiamo eventualmente bisogna cambiare, bisogna venire e così una sicurezza. Soprattutto io insisto su questa. Stiamo facendo è come già sparato per 40 anni fare una festa.